Qui sotto Scie ed ombre in questo mondo lavano via le mie lacrime Fievoli e flebili all'orecchio giungono i suoni del mondo al di sopra Strane creature alate mi circondano Esse carezzano, mormorano, calmano le passioni In qualcos'altro si fondono e non feriscono, mordono, graffiano I gesti son lenti e le risa mute Consonanti e vocali danzano insieme Esse esamano in un nodo sensuale Respiri e sospiri sono di polvere Questo del pensiero è il regno Nulla ti ferirà in questo mondo Nulla ti ferirà in questo mondo Nulla ti ferirà in questo mondo